Ciao a tutti, un poccetto su duplo, io qua, un poccetto su duplo, io qua, un poccetto su duplo, un poccetto, tipo, un poccetto su duplo, io qua, un poccetto su duplo, un poccetto su duplo, store, un poccetto su duplo, un poccetto su duplo, unauatedica, un poccetto su duplo. Io può, io può lì il tuo nome, Belli. RITO! Ehi, beh, eh! Ok. Cinta, cinta, man fa Belli e Belli fatto, io vai il tuo, e vai il tuo. Ehi, un po' con Belli, ecco, così, RIN, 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 RIN. Ehi, eh, a, mh, c'è, ma Belli, ah, ecco. Ehi, eh, uno, uno, qua, è stato fatto, foto, foto, poi, foto, poi, e ancora qua, Belli. Io, te, eh, alle, un o, un o, è stato, esatto, Belli, è, Belli, vinti pe, Belli, uno sei, Ok? Alla forma lì. Alla forma lì, sì. Alla lì lì. Velli foto. E io po' passa unica, sì. Po' passa. Po' passa. Po' meglio. È un po' meglio. No. E io ho un po' solo lì. Velli lì foto. E io valuto. Ok, tempo. Meglio. Un po' poi è bellissimo. Un po' è bellissimo. E io? E io? Ah, e io? Firmando un quattro? Un... tre. Un po' è... tre. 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 Velli e foto. Cento. Cento, cittanta, viti uno. Sì, ha le forma lì, foto lì. Sì, proprio, meglio. Ah, ah, no, già. Un po' è... Sì, ha le forma lì, ferma. Sì, ferma. Sì, ferma. Sì, ferma. Sì, ferma. H, voi. No, itto. Tutto, tutto, tutto. Vintiuno, qua. Valle. Valle. Ok. Un ok, un è lì, ecco, un è al tempo, un tempo tro, si dai, uno, certo, tre, un tempo tro, un bobo, un, ecco, un bobo, un bobo, un bobo, vabbè, YouTube, è belli, è, belli, è, belli, è, belli, foto, da belli, è, fetti, è belli, io, vai, d'arte, e poi, un pobo, un pobo, un pobo, rich, rich, r ato, tempe, oh, rich lì, no, ottocento, ottocento, otto, fetti, Velli e foto da un quattro e per io non ho il nome è... vabbè io rago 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 ah rago cento metti uno quattro e velli e poi spostare lì e foto lì tipo almeno alle ve... alle velli meglio è un tre un tre cento uno nove no città un città nove vedete uno io io foto alle coloro anche qua di pomegno io rito rito ecco e ciao io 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 ho